Grazie. Io non vi vedo ma vi ho visti da di dietro, quindi siete numerose e quindi vi ringrazio anche questa sera. Questa sera terminiamo il nostro ciclo sulla grande poesia russa del Novecento e lo terminiamo con molta soddisfazione perché per tutti i nostri incontri siete sempre stati presenti e quindi dà molta, molta soddisfazione. Dunque parleremo di, parleremo di, l'incontro riguarderà Marina Zetaeva. Marina Zetaeva è tra i più grandi poeti del Novecento russo. Tra questi grandi è comunque la figura più solitaria. Nacque a Mosca l'8 ottobre 1892. Nacque da un padre filologo e da una madre musicista. Sposò a 17 anni Sergei Efron, dal quale ebbe tre figli, Ariadna, Irina, che morì prematuramente, piccolina, e Nurna. Precocissima, cominciò a scrivere verse a sei anni. La sua personalità poetica si precisò tuttavia nelle raccolte che si susseguirono subito dopo il 1920. Ma il suo periodo più fecondo fu quello tragico degli anni Trenta, durante il quale si espresse con una forza e un impeto straordinari. Della contraddizione, Zetaeva fece una scelta di vita e, tralasciando ogni sentimentalismo femminile, espresse la sua avversione verso la realtà circostante, qualunque essa fosse. La sua ansia di vivere pienamente la vita la manteneva al di sopra degli eventi. E al di là di ogni credo di appartenenza, era spinta ad apprezzare i propri simili esclusivamente per le loro qualità intrinseche, senza mai appartenere a nessuno, se non a se stessa. Di fronte agli eventi che portarono alla rivoluzione sovietica, la Tetaeva emigrò riparando prima a Praga, dove incontrò suo marito, poi a Parigi. Ma il suo spirito, costantemente rivolto alla ricerca della verità, non poteva adattarsi all'ambiente meschino e a lei estraneo di Parigi. Il suo isolamento fu pertanto totale. Disperata e spinta da una grande nostalgia per la sua terra di Russia, amata e odiata insieme, e pur consapevole di quello che stava accadendo nel suo paese, vi ritornò e divenne cittadina sovietica. Ma qui, in pieno terrore staliniano, si trovò ancora più sola e più isolata. Nel 1941, con l'invasione tedesca, venne evacuata ad Elabuga nella Repubblica Autonoma di Tataria, dove toccò il massimo della sua solitudine e del suo completo abbandono. Alla fine c'è dette e si impiccò. Era il 31 agosto 1941. La sua opera è la grande testimonianza di una ricerca creativa che ha straordinariamente inciso sul linguaggio poetico, introducendo una ventata di assoluta novità nella poesia russa del Novecento. Per questo motivo, inviterò al termine del nostro incontro una cara amica, la signora Lorenza Russo, che ci leggerà nella lingua originale alcune delle liriche che ascolterete comunque nel corso del nostro incontro, in modo che, oltre ai contenuti della poesia stesse, possiate ascoltare, avere anche un saggio, ecco, dell'armonia e della musicalità del linguaggio di questa grande poetessa. Gli attori che animeranno il nostro incontro sono Alessandra Salamida, nelle vesti di Maria Zetaeva, e Marco Alberini, nelle vesti del marito, Sergei Evro. Quindi, buon ascolto. Grazie. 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 Ebbindono, nascendo, una natura esuberante e forte, amai moltissimo, uomini e donne, appassionatamente. Così fu la mia vita. Ma passione, difficoltà e l'andar controcorrente hanno alla fine portato soltanto miseria, solitudine e dolore. A incominciar da quando mio marito decise di arruolarsi volontario, lasciando me da sola, con due figlie. A Mosca, una città messa in ginocchio da una tremenda carestia. Dovetti lavorare, ma mancando ad ogni senso pratico, persi subito il lavoro. E ancora oggi, Sergei, mi chiedo come poté accadere che mi lasciassi sola, con due figlie, mettendo a dura prova il nostro stesso amore. Ma ti giuro che il mio, per te, fu il solo vero amore. Il resto solo effimere accensioni, ma troppe, troppe volte, troppo a lungo, ti allontanasti lasciandomi sola. Io ti ricordo, Mariscia, col volto irrigidito nel caparvio sforzo di non lasciarti sfuggire, neppure una lacrima. Ahimè, come incosciente fui nel lasciarti sola, con due figli, per inseguire vani sogni di gloria. Tu lontano, ed io là, sotto un inerte cielo, mentre d'intorno le dolenti madri piangevano la vita dei figli, distrutta da un regime senza scrupoli, in nome di una nuova età di grande benessere, giustizia e libertà. Un bianco sole e basse, basse nubi, lungo gli orti, dietro il muro bianco, un cimitero, e sulla sabbia a file di spauracchi di paglia, sotto le traverse, a statura d'uomo. E penzolandomi oltre i paletti dello steccato, vedo strade, alberi, soldati sbandati, una vecchia contadina, cosparso di sale grosso, mastica e mastica un tozzo di pane nero. Come hanno potuto incollerirti queste nere capanne, signore, e perché a tanti mitragliare il petto? Passa un treno e ulula, e si mettono a ululare i soldati, e leva polvere, leva polvere la strada che indietreggia. No, morire, meglio non essere mai nati, che questo lamentoso, penoso, carcerario ululato, per le belle dalle nere ciglia. Ah, eppure cantano, adesso, i soldati. Oh, signore, Dio mio. Oh, signore, Dio mio. Miseria, solitudine e dolore hanno allora segnato i tuoi giorni. A incominciare da quando morì Irina, la più piccola delle nostre figlie, morta, consunta in un orfanotrofio. Ti restò Ariadna, e su lei inconsciamente riversasti il tuo amore, dedicandole malinconici versi. Un giorno, meravigliosa creatura, io per te diventerò un ricordo. La, nella tua memoria, occhi turchina, sperduto, così lontano, lontano. Tu dimenticherai il mio profilo col naso gobba, e la fronte nell'apoteosi della sigaretta. E il mio eterno riso, che tutti intriga, e il centinaio sulla mia mano operaia di anelli d'argento. La soffitta cabina, la divina sedizione delle mie carte. E come, in un anno tremendo, innalzate dalla sventura, tu, piccola, eri, e io, giovane. Miseria, solitudine e dolore, ancorti furon compagni d'esilio. Da prima a Praga, dove finalmente potemmo riabbracciarci, e dove nacque Nur, il terzo figlio. Poco dopo emigrammo a Parigi, ove subimmo il più feroce ostracismo da parte della colonia di emigrati russi. Non solo a causa della tua altezzosa intransigenza, ma anche per la nube d'ambiguità che si andava addensando sopra il mio capo, a causa delle mie segrete connivenze con i bolscevici. Ma tu, Sergei, come un brigante che abbia timor del peggio, sei fuggito via, senza pensare neppure per un istante, di abbandonare per la seconda volta e moglie e figli, alla mercè di un mondo avverso e senza scrupoli. Ah, Mariscia, quanta pena ora provo ripensando a quei giorni lontani. Ma ammagliato ero dal suono e dallo sfolgorio della battaglia, e ad altro non pensavo. Una metà della finestra si è spalancata, una metà dell'anima si è mostrata. Su, apriamo anche l'altra metà, anche l'altra metà della finestra. Grazie. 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 Miseria, solitudine e dolore, ho in prosieguo sofferto, ritornando dopo parecchie titubanze, in patria, dove potrei riunire la mia famiglia. Ma tu, ancora una volta mi lasciasti, sola, tra gente che infida guardava con sospetto color che per qualunque ragione avessero dimorato fuori dall'impero sovietico. Potevo essere, chissà, una spia. Mi lasciasti, e più non ti rividi, e ripensando a quei giorni lontani, io sento ancora crescere la pena che avvertivo quando confusamente presagivo il male che sarebbe accaduto. Ma tu questo neppur lo immaginavi. No, Mariscia, io non lo immaginavo. A me bastava essere con te, bearmi dei tuoi occhi che si accendevano di una luce attinta a non so quali mondi. Ma ad un tratto, come presaga, ch'io t'avrei di nuovo lasciata sola, ti isolavi dietro il denso fumo di una sigaretta. E i tratti del tuo volto erano i tratti di chi non vede scampo ad un destino di grande, dolorosa solitudine. La mia strada non passa vicino alla tua casa. La mia strada non passa vicino alla casa di nessuno. E tuttavia io smarrisco il cammino, specialmente di primavera. E tuttavia mi struggo per la gente, come fa il cane sotto la luna. Ospite dappertutto gradita. Non lascio dormire nessuno. E con il nonno gioco agli ossi. E con il nipote canto. Di me non si ingelosiscono le mogli. Io sono una voce e uno sguardo. E a me nessun innamorato ha mai costruito un palazzo. Le vostre generosità non richieste. Mi fanno ridere, mercanti. Da me stessa mi erigo per la notte e ponti e palazzi. Ma ciò che dico, non ascoltarlo, è tutto un inganno di donna. Da sola al mattino demolisco la mia creazione. Le magioni come covoni di paglia. Niente. La mia strada non passa vicino alla tua casa. Ah, come tutto ciò che nella vita alimentò il mio spirito inquieto. mi si rivela inutile. Credetti negli ideali rivoluzionari. In un mondo migliore. E terminai come spia di un regime sanguinario. Che mi avrebbe soppresso. Una non vita la mia. Vissuta tra falsi entusiasmi e dolorose rinunce. Per trovarmi davanti ad una schiera minacciosa Di balenanti canne di fucile. Pensai a te. In quegli attimi, Mariscia. Che pallida e smagrita E chissà dove Ancora mi attendevi. Poi un comando secco. Una sorda raffica. Un violento colpo d'ariete al petto. E sanguinante caddi nella fanghiglia. Ai piedi un muro. Ma dopo che tu fosti brutalmente Soppresso dal regime Incominciai a chiedermi Che cosa realmente Rappresentasti per me. Tu Con le tue Frequenti assenze Eppure Sempre vivo Nei miei pensieri. E nonostante io stessa Ebbi altri amori. Fui molto gelosa di te Sergei Che sempre eri negli occhi Delle giovani spose Dalle nere ciglia Rimaste sole E sconsolate E per te scrissi Parole di fuoco. Come state con quell'altra? Più semplice, vero? Un colpo di remo. Lungo la linea della costa Se ne è andato presto E ricordo Di me Isola flottante Nel cielo Non sulle acque Anime Anime Sorelle dovete essere Non amanti Voi Come state con una donna Semplice Senza divinità Deposta dal trono La sovrana E da esso disceso Come state? Vi date da fare? Vi raggrinzite? Vi alzate? Come? Con il dazio Dell'immortale mediocrità Come ve la cavate? Poveretto Spasimi e intermittenze Basta Mi prenderò una casa Come state con una qualsiasi? Voi E letto mio Per più connaturato E commestibile il cibo Non nascondere il successo Come state con un simulacro? Voi che avete conosciuto Il Sinai Come state con un'estranea? Una terrestre? Per la costola Vecara La vergogna con le briglie di Zeus Non vi frusta la fronte? Come state? Come vi sentite? Cosa potete? Cantate? Come? Con la piaga dell'immortale coscienza Come ve la cavate? Poveretto Come state con un articolo da mercato? La servitù è dura Dopo i marmi di Carrara Come state con la polvere di gesso? Dio scolpito in una gleba E frantumato Come state con una centomillesima? Voi che avete conosciuto Lilith Dell'ultima novità di mercato? Siete sazio? Stanco delle maghe? Come state con una donna terrestre? Senza i sesti sensi? Via Per la testa Siete felice? No? Nella frana senza profondità Come state Mio caro? È più pesante? È forse così Come per me con un altro? Tante amanti Non spensero il ricordo Dei tuoi grandi occhi Colmi d'infinito Tante amanti E nessuna con un nome Che si potesse sovrapporre al tuo Tante amanti E con te Sempre nell'ombra A insinuare in me Un senso di disagio Che si potesse sovrapporre al tuo Che si potesse sovrapporre al tuo A te Fra cento anni A te Che dovevi essere nato Un secolo dopo Quando avrò ripreso fiato Dal sottosuolo Come un condannato a morte Con la mia mano Scriverò Amico Non cercarmi Altra moda Di me non si ricordano Nemmeno i vigliardi Con la bocca Non ci si tocca Oltre le acque del lete Protendo due mani Come due roghi Io vedo i tuoi occhi Fiammeggianti verso di me Nella tomba Nell'inferno Quella Vedenti Che non muove neanche una mano Morta cento anni fa Con me Nella mano Quasi una manciata di polvere Le mie Poesie Vedo Al vento Tu cerchi la casa dove io sono nata Oppure In cui morirò Le donne che ti vengono incontro Quelle Le vive Le felici Io sono fiera di come le guardi E colgo le parole Assembramento D'usurpatrici Siete tutte morte voi Lei sola è viva Io l'ho servita In volontario servizio Tutti segreti conoscevo Tutto il fondaco Dei suoi anelli Saccheggiatrici Di defunte Questi anelli Sono rubati a lei I miei cento anelli Mi si tirano le vene Per la prima volta mi pento Che tanti a destra e manca ne ho regalati Non ti avevo aspettato E ancora oggi mi fa tristezza Che in questa sera D'oggi Così lungamente Io sia andata Dietro al sole che tramontava E incontro a te Attraverso cento anni Scommetto che tu scagli una maledizione Ai miei amici Verso la caligine delle tombe Tutti la lodavate Ma un abito rosa Nessuno le ha regalato Chi era più disinteressato? No Io la cupida Già che non mi ucciderai Non c'è avidità da nascondere Che a tutti io chiedevo le lettere Per baciarle di notte Dirlo Lo dirò Il non essere è una convenzione Tu per me adesso Sei il più appassionato degli ospiti E tu rifiuterai la perla di tutte le amanti In nome di quella Delle ossa Morte Esperienza ultima di vita Dove la luce si fa ombra E il nostro fragile corpo si ritrae Nel grembo materno della terra E si consuma Nullo spirito Se esso può rivivere nella tua poesia Carne e sangue di un'esistenza di dolor La tua La tua Mariscia A cui non seppi dare nessun conforto Ma tardo è il rimpianto Il rimpianto di te Di un grande amore Ma tardo è il rimpianto di te Poi fu la fine Ariadna e mia sorella Prelevate da casa e deportate Restavo io sola Con la mia tenace Volontà di resistere Di scrivere Scrivere versi Sempre Nei più bui momenti della vita La poesia Mi è stata di conforto Oh Mia fedele Ed unica compagna Che sgorgavi dal profondo dell'anima Focosa e appassionata E nel contempo gelida Come lama E tagliente Mi bastava Poco Una penna Della carta Un angolo Di estragnante Quete Ed un tavolo Dopo l'evacuazione Della vuga Dovuta all'invasione Dei nazisti Potei per qualche tempo Sostentarmi Soltanto con l'aiuto Dei vicini Che riuscivano stento A procurarmi Qualche razione di cibo Disperata Cercai aiuto A un gruppo Di famosi scrittori Che vivevano Nei pressi della città Ma non vi fu nessuno Che ascoltò La mia voce Caddi allora In uno stato Di disperazione Preludio al sorgere Di pensier suicidi Eppure vi fu un tempo In cui levasti Un tuo libero canto Alla vita Ricordi Non prenderai Il mio colorito Forte come le piene Dei fiumi Tu sei il cacciatore Ma io non mi darò Tu sei l'inseguimento Ma io sono la corsa Non prenderai La mia anima viva Così Nel pieno galoppo Delle cacce Si china E una vena morde Il cavallo arabo Non era tuttavia La prima volta Che pensavo alla morte Vi pensavo Senza averne paura Era il modo Di morire Che più mi sconvolgeva Io non volevo spaventare Nessuno Dopo morta Volevo solo andarmene Senza creare sconcerto Non volevo Non volevo nel mio cuore Morire Volevo solo Non essere Resistere però Voleva dir Continuare ancora Masticare l'amaro Della vita E in uno scialbo mattino E con cura E con cura Me l'avvolsi Due volte Intorno al collo Attesi un attimo Poi mi impiccai Non era questo Quello che volevo Che di me si dovesse ricordare Ciò che volevo Lo scrissi Ma or vedo Come tutto trapassa E le passioni Che tempestose Mi agitaron l'anima Giacciono chiuse In minuscoli segni Tracciati sulle pagine Di un libro Dimenticato E più non mi appartengono Dimenticato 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 Che prolungaste l'applauso anche con me insomma io non so è un modo inconsueto vorrei dire non inconsueto per me quello di proporre delle poesie quello di proporre dei poeti in questo modo ma io non voglio spiegare le poesie voglio che li sentiate dentro voglio che vi emozionate anche se non capite tutto voi avete l'occasione di acquistare dei libri di approfondire però in questo momento voi vi dovete emozionare io spero che appunto vi siate emozionati grazie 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 all'interpretazione di loro due perché qua sono parole e poi bisogna dare la vita alle parole loro sono stati bravissimi adesso io chiamerei Lorenza Russo la signora Lorenza Russo chissà dov'è in fondo magari c'è ancora se n'è andata via ecco perché oltre ad avervi dato in alcune poesie lette il concetto delle poesie siccome la Zetaeva vieni non so se ti va meglio di là forse siccome la Zetaeva è stata una grande innovatrice della poesia eccetera quindi volevo che voi sentiste insomma un pochettino la musica di questa lingua è stata grandissima proprio per la letteratura russa perché è innovato ha innovato la lingua quindi adesso con Lorenza vedremo che si alternerà con Alessandra ho scelto quattro componimenti insomma un po' difficili però sono tutti difficili i componimenti della Zetaeva esattamente e allora si alterneranno con Alessandra Alessandra leggerà in italiano ripeterà delle poesie che voi avete ascoltato e Lorenza poi ve le leggerà in rosso grazie un bianco sole e basse basse nubi lungo gli orti dietro il muro bianco un cimitero e sulla sabbia a file di spauracchi di paglia sotto le traverse a statura d'uomo e penzolandomi oltre i paletti dello steccato vedo strade alberi soldati sbandati una vecchia contadina cosparso di sale grosso mastica e mastica un tozzo di pane nero come hanno potuto incollerirti queste nere capanne signore e perché a tanti mitragliare il petto passa un treno e ulula e si mettono a ululare i soldati e leva polvere leva polvere la strada che indietreggia no morire meglio non essere mai nati che questo lamentoso penoso carcerario ululato per le belle dalle nere ciglia ah eppure cantano adesso i soldati oh signore dio mio bene belò Soldati v'разbrud. Stara babba, Posipanee krupnoio sollo, Chorne lomot U kallitki, Jujut, I jujut. Čem prognevili tibia Ete serie hati? Gospodi! I dlia civo Stolkim prostreli vat grud? Poest prošel I zavuil, I zavuili soldati, I zapuilil, I zapuilil Atstupajuši put. Nijet umeret, Nikagda ni raditsa buloče, Čem etat žalabni, Žalastni, Kataj nevoj A černobrovih krasavicah. Oh, i pa jujutže, Nenče soldati, O, Gospodi, Bože, Te, Moj. Un giorno. Meravigliosa creatura, Io per te diventerò Un ricordo. Lá, Nella tua memoria, Occhi turchina, Sperduto, Così lontano, Lontano. Tu dimenticherai il mio profilo col naso gobba, E la fronte nell'apoteosi della sigaretta, E il mio eterno riso, Che tu ti intriga, E il centinaio, Sulla mia mano operaia, Di anelli d'argento, La soffitta cabina, La divina sedizione delle mie carte. E come in un anno tremendo, Innalzate dalla sventura, Tu piccola eri, E io, Giovane. Quando nebude, Prilestna e sastanza, Io stano per tebi'a Vospominaniem, Tam, V pam'èti tvoiei, Galubo okai, Zaterianem, Tak daleko, Dalioke. Zabudesti, Moi profilo, Garbanozi, I lop, V apapheose, Papirose, I vietni smih moj, Koi in vsieh maroču, I sotniu, Na ruke mojej Raboči, Sibieria, Peresnėj, Če adak kaiutu, Mojich bumbag, Bожественu usmutu, Kak v strašni god, Vazvujšenibiduoju, Tui, Maljenka ebola, Ja, Maladoju. Una metà della finestra S'è spalancata, Una metà dell'anima S'è mostrata, Su, Apriamo anche l'altra metà, Anche l'altra metà della finestra. Adna palavinka kna rastvarilas, Adna palavinka duši, Pakasalas, Davaj kat krojem, I tu palavinku, I tu palavinku kna. Non prenderai il mio colorito, Forte come le piene dei fiumi, Tu sei il cacciatore, Ma io non mi darō, Tu sei l'inseguimento, Ma io sono la corsa, Non prenderai la mia anima viva, Cosī nel pieno galoppo delle cacce, Si china, E una vena morda il cavallo aravu. Ne vaza mi osno, Mosa mosa, Sillava, Dalla, Kac razlugar un rega, Tu, Ochoznik, No io non damsi, Tu, Pagonia, No io Sienbeg. Ne vaza mi osno, Mosae duši živu, Tak, Na polna m staccu pogon, pregibajoce sia il giro pericosevajoce con aravesche ringraziamo Lorenza che non è un'attrice ovviamente comunque ringraziamola per averci dato la possibilità di sentire anche la musica di questo linguaggio perché la traduzione poi è traduzione non è che la traduzione riflette esattamente quello che la poetessa ha scritto e purtroppo io personalmente non so il russo ma mi sarebbe tanto piaciuto conoscere le poesie di questa grande poetessa nella sua lingua madre e veramente dovrebbero essere bellissime grazie Lorenza e abbiamo finito spero che mi sia piaciuto il ciclo è terminato ci incontreremo ancora per presentare il libro di Parini e parleremo anche di Parini che è tornato di moda vorrei dire è tornato di moda nel senso che è una persona integerima che magari andarlo a rileggere ci insegna ancora come ci dovremmo comportare oggi in questo paese che sta andando alla deriva grazie venite venite per il libro grazie grazie grazie